Ciao a tutti, io mi chiamo Tilly e oggi sono qui perché devo fare la gara, cioè mi sono iscritta al concorso di Cilak, Braire e Donnole che è praticamente una gara di dressage e oggi ve lo voglio far vedere in questo piccolo video il cavallo che utilizzerò sarà Silver, che è uno stallone lipizzano e adesso mi vado a preparare, cioè vado a preparare Silver, ci vediamo dopo in campo Ciao Silver, ciao bellissimo, come stai eh? Sei emozionato per la gara? Immagino di sì Dai, ora ti apro, ti metto la capezza e ci andiamo a preparare, ok? Bene, siamo pronti, andiamo nel campo perché mi sembra di vedere la via che ci sono Kelly e Rosie Ciao Kelly, ciao Rosie, ciao Tilly, come va? Sei emozionata? Immagino di sì Sì sì, sono tantissimo emozionata Non so come dire di essere tantissimo emozionata Ah, beh, devi stare tranquilla Sì sì Vedrai che ce la farai a superare questa gara Sei non sicura che ce la farai? Speriamo Per me ce la farai Giusto, brava sorellina, digli così Ok Vabbè Tra un po' inizierà il mio turno, giusto? Sì, circa dieci minuti, credo Vabbè no Vabbè dai Aspettiamo E adesso entra in campo Tilly, sullo stallone di Pizzano Silver Stavo lì, è il mio turno, devo andare Aiuto, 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 mi uccido Tranquilla, stai tranquilla Aiuto Vado Buona fortuna Grazie Credo che me ne servirà molto Immagino Grazie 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 Vabbè, comunque la canzone era favolosa, mi è piaciuta tantissimo. Sì, anche a me, ma com'è che si chiama quella canzone? Si chiama Lulla Before a Princess. Avrebbe le parole però, visto che nel dressage non si può mettere le parole, cioè non si può mettere una canzone cantata, e mi ha messo senza le parole. Ed è molto bella, è molto bella anche senza le parole. Ma l'hai scelta tu? Sì, l'ho scelta io. Però all'inizio ero un po' indeciso se c'è l'era quella o un'altra. Vabbè. Beh, sei stata bravissima, ti devo dire solo quello. Non ho senza le parole. Anch'io, anch'io. Beh, grazie mille. Ora vado a distellare Silver e poi ci vediamo dopo. Ok, ciao ciao. Ciao. Beh, Silver. Anche questa gara l'abbiamo fatta. Sei stato bravissimo. Ti voglio tanto bene. Sei il mio cavallo di tutta questa scuderia. Ti voglio veramente tanto tanto bene. Bravo, bravo. Vati di zello, vieni qua. Beh, ho finito la gara. Spero che il video vi sia piaciuto. E spero che anche la canzone vi sia piaciuta. Sono felice che l'avete guardato. Non voglio arrivare prima. Cioè, non voglio vincere, ecco. Non sono obbligata. Non mi sento obbligata a vincere, ecco, diciamo. Ehm... Beh, ora lascio a te il giudizio. C'è, c'è, like, bravi e redon. Te lo lascio a te. E quindi... Vi saluto. Ehm... Ci vediamo alla prossima. Ciao! Ciao!